Ci incamminiamo in un caldo pomeriggio per addentrarci nella bella conca di Bee. Subito dopo un breve tratto attrezzato raggiungiamo il rifugio Chiarella all'Amiant, dove è aperto solo il locale invernale. Mentre ci riposiamo, osserviamo il versante di salita che ci attende per domani. La serata non è fredda, neppure qui a 3000 metri, e possiamo goderci lo spettacolo delle luci della valle e del sorgere della luna. Quando il sole spunta e illumina il Mont Velin, la luna conclude la sua corsa dietro la cresta. Riprendiamo allora la salita nel fresco del mattino. E in breve tocchiamo la vetta della Tête Blanche de Bee. Sui fianchi del Grand Combin scorgiamo il bivacco Musso. Mentre a fianco del Mont Velin spunta il Monte Bianco. Più lontani si scorgono il Weisshorn, la Dent Blanche e il Cervino. Il panorama è di quelli indimenticabili, con una vasta seracata di ghiaccio, sormontata dalla mole del vicino Grand Combin. Ci portiamo ora al Colle di Bee, dal quale iniziamo una nuova salita. Dopo qualche traverso di sfasciumi instabili, raggiungiamo così la Tête du Filon. È meno alta di un centinaio di metri, ma altrettanto panoramica.
Iniziamo poi una lunghissima discesa che ci porterà infine a chiudere questo bellissimo anello. Non senza volgere uno sguardo indietro alla Tête du Filon.